Buonasera e ben trovati a un nuovo appuntamento di Montemurlo in Forma, la nostra rubrica dedicata al comune di Montemurlo, e saluto subito il sindaco Simone Calamai collegato con noi via Skype. Buonasera sindaco. Buonasera. Allora, il 18 maggio è iniziata la fase della ripartenza per molti negozi e molte attività che erano rimaste chiuse fino ad oggi. È stata firmata l'ordinanza che liberalizza sul territorio comunale di Montemurlo gli orari di apertura per estetisti, parrucchieri e tatuatori. Sì, 18 appunto sono ripartite tante attività e in particolare le attività che curano, diciamo, la persona, quelle dei parrucchieri, degli estetisti, tatuatori. Avendomi chiesto anche nei giorni precedenti alla ripartenza un incontro e soprattutto la disponibilità nell'aiutarli in questa ripartenza, nel prevedere insomma della flessibilità nel loro orario di lavoro, ho voluto giustamente consentire a questa cosa firmando un'apposita ordinanza che gli consente di lavorare veramente con la massima flessibilità, in quanto ho liberalizzato completamente gli orari sia durante la giornata, quindi senza prevedere più la chiusura all'orario di cena, e prevedendo quindi la possibilità di lavorare anche a fine giornata, e soprattutto anche eliminando il divieto, il giorno di riposo della domenica, che era previsto, diciamo, dall'ordinanza precedente, e quindi consentendo loro la più ampia flessibilità. Penso sia importante non solo per aiutarli in quello che è la loro ripartenza, e quindi dopo questi mesi e settimane di chiusura, ma penso sia anche importante per la salute, perché questo gli consente sicuramente di distanziare i clienti in modo maggiore, di far sì che gli appuntamenti possano essere presi in modo più rarefatto, e quindi far sì che anche il protocollo anticontagio sia rispettato in modo più preciso, e quindi evitando occasioni di contagio e dando più sicurezza a tutti. Vedo che hanno già incominciato a utilizzare questo strumento e questa possibilità i vari commercianti, i vari negozianti presenti, e insomma mi fa piacere perché ritengo sia una misura utile. Quindi vedremo anche questo weekend se qualcuno approfitterà tra queste categorie professionali della liberalizzazione sul comune di Montemurlo. E tra le attività che hanno ripreso secondo la formula classica con banchi alimentari e non alimentari ci sono anche i mercati rionali, un appuntamento molto caro alla cittadinanza e alla comunità. Sì, i mercati sono sicuramente delle occasioni per acquisti anche di buona qualità, ma in modo anche economico, e sono un'occasione comunque per vivere il paese. Era importante, con le possibilità che l'attuale livello di restrizioni ci consentiva, andarli a riaprire, però ovviamente con la massima attenzione. Quindi noi non abbiamo mai interrotto ovviamente la parte alimentare, però da questa settimana abbiamo voluto ripristinare anche la presenza dei banchi non alimentari, e ripristinarla però in piena sicurezza, in quanto abbiamo completamente delimitato le aree mercato, sia quella di Montemurlo che di Oste, attraverso apposite trasegnature e appositi indirizzi che abbiamo dato ai mercatanti stessi, e soprattutto abbiamo anche verificato quella che poteva essere una capienza accettabile di questi spazi, e quindi con l'ausilio e l'aiuto delle nostre associazioni di volontariato, tra cui la Misericordia di Montemurlo, la Misericordia di Oste e la VAB, abbiamo potuto regolare gli accessi, quindi avendo un'apposita entrata e un'apposita uscita da questi spazi, e quindi dando percorsi in piena sicurezza ai cittadini che hanno utilizzato e utilizzeranno anche nelle prossime settimane i nostri mercati. Questo era importante per ripartire economicamente, ma era importante farlo appunto con queste modalità, e anche questo quindi è un qualcosa che abbiamo pensato proprio per tenere insieme la salute e il lavoro e la vita quotidiana di tutti. Quindi ora si tratta di saper coniugare nel modo più attento possibile questi aspetti, e penso, da quello che è stato il risultato di martedì scorso a Montemurlo e anche del mercato di Oste di questa settimana, che ci siamo riusciti con questa modalità. Quindi un graduale ritorno alla normalità con un'attenzione alla sicurezza e un forte senso civico da parte dei cittadini, perché sono riaperti, ricordiamoli, anche i parchi e le aree verdi, sindaco, ma non le aree giochi per bambini e l'area fitness di Via Fermi.
Sì, anche in questo senso si sta tornando alla normalità. Da questa settimana i giardini e le aree verdi sono state completamente riaperte, ho previsto la loro riapertura con la mia ordinanza, però ho voluto mantenere una restrizione per quanto riguarda le aree giochi e le aree fitness del territorio. L'ho voluta mantenere perché penso che ancora si debba mantenere ferma l'attenzione. Questi sono, diciamo, momenti che possiamo permetterci ancora per un po' di impedire, diciamo, nel loro utilizzo, e quindi ancora non sono state riaperte, anche perché penso in un momento in cui ancora tutto il mondo scolastico, il mondo dei servizi educativi non consente ai nostri ragazzi di stare insieme, non sia ancora, diciamo, il momento per poter consentire il gioco libero in queste aree da parte dei nostri bambini. Poi ovviamente bisognerà pensare a questo tema, lo stiamo facendo anche in relazione a quello che è l'aspetto dei centri estivi, che come sappiamo dalla prossima metà di giugno si potranno tenere e per i quali stiamo lavorando, sia in relazione ai centri estivi comunali che in relazione a quelle che possano essere le richieste dei privati che come sappiamo dovranno essere vagliate dal comune per la loro autorizzazione. Come pensate di regolarvi per i centri estivi? Ci stiamo lavorando, ma ovviamente i temi sono due, ovvero quelli del distanziamento, di far sì che si possano tenere però col dovuto distanziamento dei ragazzi che potranno, diciamo, utilizzarli, e oltre a quello ovviamente cercare di farli il più possibile all'aria aperta, perché anche questo è un aspetto fondamentale, viene fuori da varie indicazioni anche a carattere regionale, e quindi si sta lavorando pensando all'utilizzo degli spazi pubblici proprio per questo tipo di servizio. Sappiamo quanto è importante sia per i ragazzi, che ormai sono settimane che sono costretti a non socializzare, a non stare più insieme e sono costretti nelle loro case, ma anche per le famiglie, perché diventa una modalità per ripartire e per avere anche più facilità nel lavoro che è ormai ripartito, appunto. Parliamo ancora di servizi importanti, perché lunedì riapre l'isola ecologica di via Puccini a Oste. Sì, e qui è un ulteriore tassello nel sistema di riaperture. Come comune devo dire che lo ritenevamo fondamentale, abbiamo fatto tutto quello che potevamo sia nei confronti della regione toscana che del gestore Alia, perché si potesse riaprire quanto prima. Finalmente lunedì siamo in grado di ripartire, lo facciamo con un sistema di prenotazione. Ogni 15 minuti un cittadino potrà recarsi e prendere un appuntamento per conferire i propri rifiuti presso il centro di raccolta. La prenotazione è telefonica, ci sono alcuni numeri di telefono disponibili che sono presenti sul nostro sito, sui nostri social, per poter aderire e fissare l'appuntamento. È una modalità, quindi anche questa, che coniuga la sicurezza ma la necessità anche di riavere questo spazio che sappiamo è così fondamentale perché tutti possano disfarsi dei propri rifiuti nella massima facilità e senza difficoltà. Anzi, in questi mesi ognuno di noi ha accumulato oggetti che col sistema del porta a porta non poteva appunto conferire, e quindi ci aspettiamo che ci sia un utilizzo importante fin dal lunedì stesso di questa possibilità. Sindaco, facciamo un'altra comunicazione importante, perché questa rubrica è ovviamente molto seguita dai cittadini di Montemurlo. Fino a lunedì, lo ricordiamo, è prorogata la sospensione del divieto di sosta per pulizia strade, quindi da martedì in poi si ritorna al vecchio sistema, per così dire. Sì, esatto, questo è un altro aspetto che insomma ci riporta verso la normalità. Abbiamo sospeso durante tutto questo periodo perché era giusto, perché non ci si poteva spostare, perché era sicuramente un aspetto secondario rispetto a quella che era l'emergenza, il divieto di sosta per il lavaggio strade nel nostro paese. Però da martedì prossimo lo ripristiniamo e quindi è giusto, e anzi è importante che tutti i cittadini lo sappiano, perché ovviamente oltre a consentire questo di espletare il servizio di lavaggio strade nel modo più preciso possibile, ci consente anche di partire col servizio di decespugliamento dei nostri marciapiedi. Ovviamente la stagione primaverile è inoltrata, l'erba sta crescendo e questo è un ulteriore servizio che è importante far partire per mantenere il decoro nella nostra città. Quindi da martedì il divieto di sosta è ripristinato
invito tutti alla massima attenzione e rispetto, come è sempre stato, di questo accorgimento relativo alla nostra viabilità. Cambiamo argomento, è partita la campagna di screening, quindi test serologici sui volontari della macchina di protezione civile comunale di Montemurlo e sui dipendenti comunali. Sindaco, come stiamo andando? Ci sono già gli esiti? Sì, sono molto contento perché abbiamo già fatto 2 giornate di questa campagna di screening qui a Montemurlo e devo dire che queste indagini serologiche ci hanno dato dei dati molto confortanti e molto soddisfacenti, perché abbiamo indagato per adesso circa 75 persone tra volontari del nostro sistema protezione civile, quindi delle nostre associazioni, e tra dipendenti del comune che hanno lavorato durante questo periodo d'emergenza in presenza e quindi anche aperti al pubblico. Su queste 75 persone ad oggi abbiamo avuto 75 negativi, quindi è sicuramente questa una cosa molto molto importante, ci fa piacere, dimostra che si sia continuato a lavorare e si sia fatto tanti servizi per il cittadino in questo periodo, però con la massima attenzione per tutti, per i volontari, per i dipendenti, mantenendo il distanziamento, tutti gli accorgimenti e dispositivi di sicurezza, quindi è un qualcosa che fa piacere, insomma un dato significativo, importante. Bisogna proseguire però anche adesso a fare tutto quello che è il nostro dovere con la massima attenzione, perché lo voglio ricordare, lo voglio ridire ai cittadini, l'emergenza non è ancora superata, il coronavirus c'è ancora, quindi ripartiamo, diamo ognuno di noi spazio alla nostra libertà individuale, però nei limiti di quello che la responsabilità ci richiede, quindi facciamo ancora attenzione, stiamo attenti per la nostra salute e la salute di tutti. Ovviamente un appello doveroso, soprattutto in questa fase di ripartenza, come ha detto lei. Grazie Sindaco, arrivederci. Grazie, grazie a tutti voi. E abbiamo salutato il sindaco Simone Calamai e do il mio benvenuto al vice sindaco Giuseppe Forastiero. Buonasera. Buonasera. Allora, vice sindaco nonché assessore alla cultura, e parliamo di una bella riapertura che è quella della biblioteca comunale Bartolomeo della Fonte, con delle regole però. Quali? Noi abbiamo incominciato già qualche giorno fa, 7 di maggio abbiamo deciso di riaprire con il prestito a domicilio. Sicuramente in un momento difficile per la cittadinanza abbiamo avuto un po' di input da parte dei cittadini di avere anche questo servizio attivo. L'abbiamo fatto in piena sicurezza, grazie anche alla collaborazione dell'associazionismo. In questa fase ci aiuta la VAB di Montemurlo, per questo dal 7 di maggio siamo riusciti a fare il prestito per tutti gli utenti che hanno chiesto un libro a casa. E questo ci ha spinto poi in questi giorni a riaprire il 18 anche la biblioteca, sempre per attività di prestito e restituzioni, nel rispetto del distanziamento, nel rispetto delle regole mascherina, gel e misurazione della temperatura, uscite distinte, cioè entrata da una parte e da un'altra parte l'uscita. Cioè, in piena sicurezza abbiamo rimesso in piedi una parte del servizio. Ora ci sarà la parte più difficile, quella parte della riapertura totale. Stiamo aspettando un po' da parte della Regione delle linee guida che ci permettono di aprire in piena sicurezza. Sicuramente dovremo lavorare molto sui numeri, perché è inimmaginabile ritrovarsi le biblioteche come una volta, con le sale piene. Per questo rispetto delle distanze e una sanificazione continua degli spazi. Quindi per ora preferite privilegiare comunque per i residenti domiciliati a Montemurlo ancora il prestito a domicilio? Sì, per evitare gli assembramenti noi preferiamo utilizzare la formula di prestito a domicilio, però diamo la possibilità agli utenti di venire anche previo appuntamento, di venire in biblioteca a ritirare i libri.
Forastiero, parliamo di Montemurlo estate, perché l'estate come stagione si avvicina a grandi passi e in teoria si dovrebbe avvicinare anche tutta quella programmazione, quel calendario di eventi estivi molto ricco che si tiene ogni anno nel comune di Montemurlo. In che modo potremo organizzare qualcosa? C'è già un'idea, un progetto? Noi è un po' di giorni che abbiamo iniziato a ripensare tutti gli eventi culturali. Tant'è vero, in questo periodo abbiamo preferito di lavorare in remoto, abbiamo fatto delle interviste con gli attori, grazie a Fondazione Tant'Età e i Formaggini Guasti. E abbiamo incominciato a parlare di cultura e di teatro anche sui social. Però ora c'è la parte della fase 3, cercare di riaprire in sicurezza e di fare gli eventi. Sappiamo che i nostri spazi al chiuso non ci permettono oggi di programmare quasi nulla, perché noi abbiamo una sala avanti con 200 posti, ma una sala avanti molto stretta. È inimmaginabile in quel luogo lì creare un distanziamento che dia sicurezza. Per questo sicuramente faremo degli eventi all'aperto, per questo stiamo lavorando sui nostri spazi all'aperto. In primo i giardini di Villa Tamari. Proprio nei prossimi giorni cercheremo di attivarci per montare il palco e lavoreremo per creare sedute, posti a sedere su prenotazione nel rispetto delle distanze. Per questo sicuramente riusciremo a partire con una stagione culturale in sicurezza, limitata nei numeri sicuramente. Questo dipenderà anche come va il contagio sul territorio, perché sappiamo benissimo che c'è un monitoraggio delle regioni e del Ministero della Sanità sull'andamento del contagio del virus sul territorio nazionale. Per questo incrociamo le dita e speriamo che ci si avvicini al più presto al contagio zero. Che tipo di eventi pensate di organizzare nel giardino di Villa Giamari? Ma in realtà noi ci aiuta un po' anche l'esperienza. E nell'esperienza avuta in questi anni, noi in quel luogo lì abbiamo molte volte fatto di musica, teatro, abbiamo fatto presentazioni di libri, abbiamo fatto spettacoli teatrali con monologhi, per questo con un attore solo, per questo anche lavorare su una certa programmazione dove siano in sicurezza sia gli addetti ai lavori sia il pubblico. Per questo c'è tante idee in campo. Ora aspettiamo davvero di capire se c'è un allentamento nelle linee guida oppure no. Però già in questi giorni abbiamo preso contatti con Fondazione Toscana Spettacoli per creare una mini rassegna per il periodo estivo. Ovviamente bisogna aspettare che siano di nuovo autorizzate le manifestazioni culturali e gli spettacoli. Grazie davvero al vice sindaco Giuseppe Forastiero. Grazie a voi e a presto. A presto e grazie a voi tutti per averci seguito. Montemurlo Informa torna venerdì prossimo sempre alle ore 20:05. Buon proseguimento di serata.